Musica Bella a tutti da Porkmods Eccoci qua in un nuovo Wingsuit Allora, nella miniatura ho visto un qualcosa di spettacolare Vabbè, intanto suicidiamoci Oh, guardate che suino alternativo che c'è qua Spettacolare Ah no, è diventato suino normale Comunque suicidiamoci Ok, bisogna buttarsi E dalla miniatura ho visto uno col paracadute disegnato Eccolo qui, regà, guardate che spettacolo, eh Che figata Allora, andiamo, andiamo, andiamo Prendiamo una valigetta Oh, dimmi che l'hai presa No, suini Guardate che spettacolo là dietro Non ha preso la valigetta, però Ok, il metodo migliore è di non aprire il paracadute Cioè, di andare normali Aspettate, eh Che sto qua sto a fare Wingsuit, sbaglio Oh no, già Stavo dicendo È meglio non aprire il paracadute Perché così si va giù Fino a valle Si fa prima Allora, andiamo, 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 andiamo Adesso Oh, sì No, è ok L'ha presa La cosa sta da qualche parte giù Dove sta, regà? Non ho idea Sta qua vicino comunque Eccola, eccola Apriamo subito il paracadute qua Allora, andiamo giù Giù, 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 giù E la prima valigetta è del suino Allora, andiamo Vai, vai, vai Bella X Nirvana Allora, ci suicidiamo di nuovo qua Ok Ah, regà Non ve incavolate se dura poco, eh Io non ho idea di quanto possa durare questa cattura Quindi non vi lamentate Allora, andiamo Andiamo, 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 andiamo Uh, il suino pro Mamma mia Andiamo giù Andiamo giù, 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 giù Tranquillamente Teoricamente potrei cascare direttamente là, eh Andiamo, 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 andiamo Apriamolo bene Uh, mamma mia c'era l'albero, regà Bella Italic Mamma mia, però abbiamo consegnato Ok, un altro metodo è rigirarsi Con l'elicottero così Almeno state subito davanti Che super giù sono tutte così le catture Tranne quelli con gli aerei Che già parti da dritto No, no, regà Ha preso male stavolta Uh Non mi dica che ha preso un'altra valigetta Eh, no, no, no Non ce l'ha fatta Suicidiamoci Sto andando sempre dalla stessa parte Ma non ho idea dove stanno le valigette Sinceramente Lì l'ho capito che stanno Ma in mezzo Non lo so se ci sono, eh No, no Non ci stanno qua in mezzo Ma io dove prendevo le valigette Allora Ributtiamoci giù Fino adesso siamo a tre della mia squadra Uno l'ha consegnato della mia squadra Vai, eh, regà Non credo Uh No, però non ha preso niente Però dove mi sono infilato, suini? Chi è che sta a basta fumare? Ok, ripartiamo subito Via Via, suino volante Suino volante Vai, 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 vai Eh, regà Non credo, eh Non credo Infatti Sentite Cambiamo lato Forse Stanno più valigette da quella parte, eh Vediamo un po' Vediamo un po' Suini Allora Vai, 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 vai Uh, l'ha presa? No, regà Non ce l'ha fatta Maledetto Allora Suicidiamoci, va Ok, siamo sempre a tre della mia squadra No, credo che duri un bel po' questa cattura, dai Meglio così Le valigette Non so dove stanno Vediamo un po' Vai, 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 vai Oh No Sì, ce l'ho fatta Pensavo di non averla presa Andiamo, andiamo, andiamo Quella è della mia squadra? Sì E forse sta andando a consegnare la valigetta Guardate che spettacolo C'è il fumo vero Oh Oh Mio Dio, regà A momenti che andavo pure addosso Morivamo in due Due valigette Ce le perdavamo Le Le perdavamo Oddio, regà Non si dice, non ripetete quello che ho detto Le perdavamo Penso che si dica No, non si dice Comunque Suicidiamoci Oddio, pensavo Cioè, quando ho detto prima le perdavamo No, no, non credo, eh Suona un po' male, eh Allora Non ditelo Che non è corretto Uh Il suino non ce l'ha fatta Oddio, però, regà Se uno dice Avevo paura Che le perdavamo Le valigette Suona un po' male Però teoricamente dovrebbe essere corretto Non lo so, regà Non ho idea Uh No L'ha presa la valigetta Se l'ha presa sono ancora vivo comunque No Non ha preso un bel niente Allora Rigiriamoci E buttiamoci giù Sto imparando a farle Molto meglio Queste catture wingsuit Poi quando sarò molto più bravo Metterò a round Perché per adesso metto solo round E non ho preso neanche una valigetta Mannaggia Aspettate un attimo Miniclip veloce Ok è salvato Andiamo giù Moriamo Perché ho visto alcuni di voi Hanno detto Basta catture Però regà Queste sono divertenti Di catture Se non vi piacciono Non c'è bisogno che guardate il video Aspettate il parkour O quello che vi piace a voi Però vedo che alcuni I miei iscritti vi piacciono A me piacciono tantissimo Queste catture Perché è una cosa nuova Non l'avevo mai fatto Il wingsuit Che sarebbe lo skydive Però lo skydive Diciamo che Non è corretto chiamarlo Perché è quello fatto in città Dove passi Perché parlo Ho preso pure la valigetta Stavo dicendo Lo skydive Quello vero È quello dove si passa in città Nelle cose minuscole Questo qua si chiama Wingsuit È corretto chiamarlo così L'avevo pure presa La valigetta Mannaggia Ho presa un'altra No No Però Z Ha preso il coso Andiamo giù Moriamo Prima ho preso l'albero Perché stavo a parlare Oddio Ho paura Quelli dell'altra squadra Non la voglio Per questa cattura Sono sceso troppo in basso Vediamo un po' Se riusciamo a prendere Una valigetta Vai Abbiamo preso Abbiamo preso Suini No Dai Ce l'ho passato vicinissimo Dai Guardate che spettacolo È quello che C'ha il paracaduto In pratica la costruzione Però non ho preso niente Però teoricamente Ci sarebbe ancora La valigetta mia là Non lo so Dai prendiamo sta valigetta Ora basta Andiamo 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 Oh Niente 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 da fare No regà Siamo pari Siamo pari Suino Vola Vai a prendere la valigetta Andiamo No No Maledetti Maledetti Oh L'ha presa No Non ho preso niente Dai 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 Regà Siamo pari Non voglio perdere Madonna Un punto E hanno vinto Dai Andiamo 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 Dai Non ha preso niente No Sì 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 Ancora niente però Pensavo che aveva preso l'altro L'aveva consegnato Invece ha lasciato Poi ci ha scritto Io non riesco a capire Ma sono finita I valigette da quella parte Se non facevo il fail La A quest'ora Eravamo già pari Passiamo da questa parte Allora vai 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 Ok L'abbiamo presa No Me la deve dare Ok ok Andiamo a consegnare Sta valigetta E dopo ne prendiamo Un'altra di seguito Dai Non voglio finire così Per favore Per favore Sui Stavolta non deve morire Ok Apriamo il paracadute Ma qualcuno ha cittato Con l'elicottero Sto maledetto No No Non ci provare Non ci provare Consegna Ok Ha consegnato Adesso ammazzami pure Ah no Ma sta nella mia squadra Ah sta qui A fare in modo Che nessuno consegni Ok Andiamo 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 Perfetto Dobbiamo consegnare Un'altra valigetta No Questo Questo coso qui Maledetto Annaggia Questo Mi dovete spiegare Questo Che sta a fa Con l'elicottero Là Cioè Che combina Dai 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 Ancora Allora è proprio Maledetto Uh Niente Dai Una valigetta Una valigetta Solo Non è così Tanto difficile Vai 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 Oh Oh Sì Sì Dimmi che l'ha presa No Raga Mannaggia Eh Banco Sei suicida Mori Ok Ok Uno della mia squadra Ha raccoltato la valigetta Sì Forse ce l'ha fatta Non so se l'ha lasciata Però Per sicurezza Ne prendiamo un'altra Dai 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 No Là è più facile Ce ne erano di più di valigette Allora Vai Sì Andate a consegnare Abbiamo vinto Teoricamente Va bene così Mi dispiace non aver consegnato la valigetta della vittoria Però non fa niente Vai Ok No Bah Sono morto con una valigetta o qualcos'altro Regà No Devo rivedere assolutamente il video Non ho capito con cosa sono morto là Ha raccolto Sì pure lui ha raccolto la valigetta E si stanno tutti con l'elicottero qua Vai No Ho sbagliato tutto Ho sbagliato tutto No Quello stavo a consegnare La sciata Com'è Non lo so regà Aspettate Andiamo giù Andiamo giù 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 Via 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 Allora Vai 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 Ok Abbiamo preso la valigetta Andiamo giù a consegnarla No Ne ha preso pure un altro Un altro No No Suini No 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 Abbiamo perso Vincitore Come vincitore Regà Comunque sia Va bene così Va benissimo Se vi è piaciuto questo wingsuit Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Iscrivetevi su instagram Saluti questi suini Bella Grazie a tutti Grazie a tutti